Oh se potessi, oh se potessi, Gesù bambino, farti dormire del mio lettino. Da questa grotta portarti via, vide il calduccio di casa mia. Io di dormire sarei contento, sopra una sede o sul pavimento, purché sapessi che tu, mio re, dormi e riposi meglio di me. Ma la maestra mi dice a scuola che tu chiedi una cosa sola, non la mia casa, non il mio letto, ma solo un cuore pieno di affetto. Se questo chiedi, questo ti dono, con la promessa di essere buono. E' come il giuramento. E' come il giuramento. Adesso il giuramento, devi dire. Adesso il giuramento, la no. E dai, il giuramento. Il giuramento, il giuramento.